Il mare lo ha cresciuto, lo ha incantato, ma un giorno ha scoperto un incanto diverso. Gli occhi di una donna, profondi e incantati come il mare della sua infanzia. L'amore per una donna, profondo e incantato come il mare della sua isola. Un'isola e un ragazzo immerso in un mondo che la solitudine e la fantasia gli fanno sembrare magico. Un'esistenza assopita ma felice nell'attesa di un ritorno, di un risveglio. E poi è peccato mortale e tu vai all'inferno. Allora la vieni la fidanzata. E' meglio morto. Sono incinta. Sono stata dall'allevatrice adesso. E perché non ti copri? Perché non ti vergogni di me? Copriti! L'isola di Arturo Una pagina di cinema puro dalle pagine del famoso romanzo di Elsa Morante. Una storia tessuta sulle sensazioni più segrete di un adolescente che sente diventarsi uomo. Va! Va da quella! Tant'ameno me ne importa niente! Perché quando tu mi stai vicino io sento schifo! Piccirino, io a tuo padre se voglio gli faccio pulire lì. Oh! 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 Ai! No, no, no. No, no, no.